Sorrisi e ci svegliamo insieme, abbracciati l'uno all'altra, con il sole che inizia appena a riscaldare il mattino. Respiriamo insieme l'aria fresca, cullati nel verde di questo campo in fiore, rugiada, una pioggia di cristalli fra i capelli. La vita riflessa negli occhi, le labbra che si sfiorano, le lacrime incredule che risplendono fra i nostri sorrisi. Il tuo è proprio come il sole sopra noi ora. Posso sentirlo nel cuore, caldo, ma vederlo per poco così accecante di luce.